non farci rievocare ogni volta tutto quello che succede quando non sei con noi. Naturalmente nulla di tutto ciò sarebbe successo se io non li avessi incoraggiati a non invitarti questo weekend. Volevano che ci fossi anch'io. E tu li hai convinti a non invitarmi. Ho pensato fosse sbagliato interromperti, ma ora ho capito che invece avremmo dovuto farlo. Oh, sono così terribilmente dispiaciuto. Non hai l'aria di qualcuno terribilmente dispiaciuto. Meglio. Ehi, un momento. Non ci avrei mica consigliato di non invitarla al nostro weekend perché volevi che si sentisse esclusa, non è vero? Ma certo che no. Questa storia della gelosia è solo una fortunata coincidenza. Possiamo convenire tutti quanti che la principessa Twilight ha preso una lezione importante, e cioè che persino lei può essere gelosa. E che dovrebbe ammettere che prova questo sentimento, piuttosto che cercare di far finta che non sia così. Vi dirò. Mi ha riempito di gioia guardarla mentre tentava di ricreare il nostro spassoso weekend in nome della scienza. Oh, mi ha tanto divertito. Ma la cosa più importante è che non ho mai avuto intenzione di far ingelosire Twilight. È una cosa che avrebbe potuto architettare solo il vecchio me. Una lancia per festeggiare il mio cambiamento? Ho detto, volete una lancia per festeggiare il mio cambiamento? Un'arancia, come quelle della fattoria di Applejack, come quelle di questo weekend, ricordate? No? Niente? Davvero? Ero convinto che la trovaste strepitosa. Va bene, basta così, Discord. Queste battute hanno fatto il loro tempo. Se hai intenzione di farci ridere ancora, devi scagliarci addosso un incantesimo, ti pare? Ma cosa dici? Soltanto un pazzo potrebbe ritenerlo capace di una cosa del genere. Che cosa vorresti dire, Pinkie Pie? Che noi dovremmo bere una strana pozione per spezzare l'incantesimo? E c'è di così divertente? Oh, insomma, Discord, preferisci che ti incantiamo per fartelo capire? Io non capisco. Qualcuno potrebbe spiegarmi che c'è da ridere? Qualcuno me lo spiega? Pronto? Ehi, io sto parlando con te. E con te. E anche con te. Perché state ridendo del fatto di incantarmi? Non lo capisco proprio. Non ci trovo nulla di divertente. Mi state prendendo in giro. Perché fate così? Mi dispiace, amico. Avresti dovuto esserci.